Una notizia bomba è appena esplosa sul mercato dei trasferimenti, da non perdere. Siamo qui per raccontarvi tutti i dettagli di questo trasferimento che potrebbe avere un impatto diretto sul Napoli. Ma prima, lo sapete, vero? Lasciate un like, iscrivetevi al canale e attivate le notifiche per rimanere aggiornati su tutte le novità del club. Ora, senza ulteriori indugi, andiamo al sodo. Il Napoli ha messo gli occhi su un grande talento dell'Udinese. Secondo quanto riportato dall'esperto Niccolò Ceccarini, il club partenopeo starebbe tenendo d'occhio il difensore centrale Omar Solé, che ha attirato l'attenzione per il suo ottimo adattamento alla Serie A. Il difensore francese, arrivato all'Udinese dal Red Bull Salisburgo, ha impressionato per le sue prestazioni sicure e potrebbe essere uno degli obiettivi del Napoli per rinforzare la difesa nella prossima stagione. Tuttavia, il Napoli non è solo in questa corsa. Anche il Milan è interessato al giocatore e potrebbe provare a prenderlo per rinforzare la propria difesa, che potrebbe subire dei cambiamenti nel mercato estivo. Inoltre, anche club stranieri, come il Newcastle, si sono informati sulla situazione del difensore. Il Napoli ha bisogno di rinforzare la difesa per la prossima stagione, soprattutto in vista dell'imminente partenza di alcuni giocatori del settore. L'arrivo di Solé potrebbe essere una mossa strategica per mantenere la squadra competitiva, soprattutto in vista della Champions League. Ora vogliamo sapere cosa ne pensate voi, tifosi napoletani. Omar Solé sarebbe il rinforzo ideale per la difesa del Napoli? O il club dovrebbe cercare un altro nome sul mercato? Lasciate un commento e partecipate alla discussione.